Facemi togliere sto gatto del cazzo Buhh, se li vieni qui Gatto di... Levati dal pisere Mi sto togliendo il microfono Io lo ammazzo Io, io, io Gandorsi? Gandorsi? Gandorsi Oggi giocheremo a Killer Instinct Buh Ora aspetteremo Gandorsi Che ci inviterà a una partita Che vita di merda Vabbè, siccome non si presenta Io direi di iniziare subito Con un match Easy, easy Leghe classificate E' roba seria qui Allora Sperando di non trovare un livello 50 contro Perché 50 è il livello massimo di questo gioco E io sono livello 12 Quindi il livello 50 sarebbe un po' tipo Però così freddi Che entra dentro una vecchietta Oh, inizi Livello 15 Sì E ora mi invita Che cazzo di Iago ha preso Shadow Iago Quando vedete che uno usa Shadow Iago Fate così Vedete che uno vi ha invitato Entrate Non preoccupatevi Perché Shadow Iago è Cioè Me, mio amico Tu non vuole andare contro Shadow Iago Tu non vuole Poche parole Quale sindera è più figo Quello con la diarrea cristallizzata Due peni Oh cazzo Vraggio Viola Quanto sei bubello Ecco dove è il vero due facce Che battuto Una figo Ma che cazzo Deve morire Ma che cazzo Ehi Come è Andiamo facendo il culo E adesso ricambia faccia Ma hai piaciuto il personaggio Ma dai ma hai personaggio Per rinforzare la personalità Oh shit Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo fa Ma è cero Ma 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 Non mi fa le ombra Troppo forte Va Ti applauso Non sto schicciando Neste caso Sì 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 bravo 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 Vuoi l'applauso Vuoi l'applaudio L'ho detto L'ho detto L'applaudio Io l'ho detto che gli applaudio BAM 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 L'applaudio Non vale Fai il doppio gioco Oh wow Oh ma che stas fa Mi tira una bomba Oh Devi dire di farne una La partita dura Cazzo lo so Usiamo anche noi Doppio testo Ma è Testo Minchia non è un casino Di partire con la testa giusta Ragazzo Ciao minco Che teste di cazzo Quindi niente Video più o meno a cazzo Ma vaffanculo Che cazzo me ne frega Vuoi salutare Saluta Bravo ciao Sono Cazzo Oh adesso combattimento No perché si Pesso Vabbè ci vediamo al prossimo video Perché sono un prossimo video Quindi il prossimo video